Amore, ma i biscotti al cioccolato? Quali biscotti al cioccolato? Quelli con la crema alle nocciole C'avevamo i biscotti con la crema alle nocciole? Eh! Oh, boh! Amore, quelli che stavano qua dentro Ma chi ha visti? Ah, non li hai visti? No E perché sei sporco di cioccolato? Io Amore, hai finito i biscotti miei? Eh, mo tuoi miei, stai a fa caso? Ma lo sapevi che erano i miei? E metti cernuma la prossima volta Oh, una cosa avevo preso per me Eh sì, prendine uno dei miei Quali che te li sei mangiati tutti? Pure a buccacci te li hai mangiati Per boeva Il barattolo E di barattolo Tanto è sempre la stessa storia Avevo detto che se ne accorgeva Eh, ma tanto questa me la paga, eh Mo sai che faccio? Lo ignoro tutto il giorno Mi sensi di colpa, gli faccio veni, giuro Oh, eppure lo sa che mangio solo quelli Beh, lui si compra 200 tipi di biscotti E poi li mangia i miei Ma mo tan solo ignoro tutto il giorno, eh L'indifferenza ci vuole, l'indifferenza Mamma me lo dice sempre È l'arma migliore Capirai, sono sei ore che non gli parlo Sarà distrutto È impossibile che resista tutto sto tempo senza parlarmi Mo vedrai come torna strisciando Capirai da stamattina che non mi parla Che pace oggi, eh